Dall'inizio dell'anno si è sviluppato un forte movimento anche inaspettato rispetto a quello che è il nuovo attacco, il finale attacco che vede colpire il mondo della formazione. Un movimento inaspettato che ha visto l'occupazione di molte facoltà a Napoli, occupazioni che non si vedevano nei tempi della Pantera a Napoli, mobilitazioni e assemblee numerosissime che da anni non invadevano le università, occupazioni che hanno segnato quello che è stato questo movimento, perché non sono state le semplici occupazioni del chiudersi all'interno degli atenei, ma sono state occupazioni che si sono rovesciate sulla città, bloccando quelli che sono stati i flussi produttivi della città, bloccando quello che è il normale svolgimento quotidiano delle nostre città, della nostra città partenopea, caratterizzato anche quello che sono stato per portare le lezioni in piazza, quindi caratteristica fondamentale è quello di uscire fuori dalle università per far sì che questa lotta appunto dal mondo della formazione riesca in qualche modo a legarsi anche al resto della città. A Napoli è stato esemplare e come è stata grande l'esigenza da parte degli studenti a far sì che la lotta sulla formazione si rivelasse a tutte le altre lotte che a Napoli sono state fondamentali e importanti, come quella sulla lotta dei beni comuni che quest'anno ha travolto con la questione dell'emergenza rifiuti della nostra città, i comitati in difesa delle comunità di Chiaiano e Marano, come quelli di Pianura, sono scesi in piazza durante i cortei studenteschi, come spezzoni studenteschi hanno partecipato a quelli che sono stati i momenti di iniziativa di queste comunità. Rapporti con l'Aditec di Capodichino che sono intervenuti nelle nostre assemblee per capire insieme come rilegare e portare insieme questa battaglia insieme. Noi vediamo in questo movimento delle buone basi perché questo movimento non sia un movimento solo settato sulla formazione, ma da questo movimento possa nascere un movimento più alto e ampio e trasversale che colpisca vari settori sociali, un movimento che diventa una vera opposizione sociale a quello che è in questo momento il clima nel nostro paese. Infatti, come si diceva anche qui in assemblea, le lotte e la riconfigurazione del diritto allo studio passa direttamente su quelle che sono le lotte sul reddito diretto e indiretto, sulle case, sulle mense e su queste altre cose. Noi a Napoli ci immaginiamo che ovviamente questa è una lotta molto lunga e vogliamo capire un attimino come far sì che questa lotta non si esaurisca in quello che sono state queste date di questi ultimi giorni, quindi il 7 e il 14. Nella città di Napoli abbiamo praticamente con le occupazioni bloccato tutto quello che è anche il flusso interno delle università, quindi didattica e uffici, quindi ci immaginiamo per un momento un attimo di respiro per quanto riguarda la didattica, provando comunque a tenere sempre all'interno dell'università momenti che non siano momenti quotidiani di normalità, quindi mantenendo occupati le facoltà che sono occupate, provando ad occupare altro e provandoci a immaginare anche a livello nazionale dei momenti nazionali che da qui al 12 vedano uniti quelli che sono le tematiche di discussione che stanno avendo anche oggi, quindi quelle magari sul reddito con l'occupazione di finanziarie, di banche, che sono loro che in questo momento sono gli artefici della crisi che stiamo vivendo, e come noi studenti non vogliamo pagare la crisi, non vogliamo che neanche altri settori sociali che sono deboli come noi paghino questa crisi, ma che questa crisi la pagano chi in realtà l'ha prodotta, quindi questi banchieri, bancarottieri che hanno prodotto questa crisi.